C'è un sacco al mulo! Siamo nati per dare il culo! Ha proferito l'asino al mulo, siamo nati per dare il sedere. Codesto proverbio siciliano vuole stare a sottolineare come nella vita ci si ritrovi costantemente a sgobbare, a lavorare, a dare il culo. Per tale allegoria si utilizzano appunto due animali del lavoro, l'asino e il mulo. Tale proverbio non disdegna assolutamente il lavoro, ma riassume con crude parole forse l'essenza della nostra bellissima vita. Di merda!